Questa è la gallina che cova anche questa volta qua, che ha già fatto nascere tanti pulcini le altre volte. Vi ricordate? Erano 10. Sono grandi, eccoli qua. Questi sono i suoi figli, tutti della stessa deposizione delle uova. Adesso andiamo a vedere il solito posto dove le cova, è qua dentro, qua in mezzo alla vegetazione, dentro un recinto, sotto, eccoli qua. Solito posto dell'altra volta, nella siepe del laghetto. La gallina che cova, furba, un bel posto nascosto, c'è l'acqua se vuole bere. Contiamo le uova, 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ogni volta 10, vuol dire che deposita 10 uova, quando ha raggiunto il numero si mette a covare, è intelligente anche, 3, 6, 9 e una 10. Quindi anche questa volta nasceranno, non so quando, perché mi sono accorto appena adesso che si è messo a covare. Qua ci sono anche le more. Adesso per un quarto d'ora si fa bella, mangia, si pulisce. Va un momento a fare un bagnetto sulla sabbia e dopo torna a covare. La brava mamma chioccia. E questi sono i suoi figli dell'ultima covata. Hanno preso tutti i colori. I suoi colori, quelli del gallo. Ecco che è tornata a covare le sue 10 uova. Un bel posto nascosto, nessuno le disturba. Qua è nascosta anche dai predatori. Ciao, ciao, alla prossima occasione.